Vecco Corri, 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 corri... Corri! Ok vai! Vai! exchange, corri, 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 corri! Corri, corri, corri! Ok, corri, corri, segnala, corri, corri! Ok Luigi, vai! Corri, corri, corri! Ok! Ok, buona, buona, vai, vai, corri! Ok, ok! Corri, segnala, corri! Ok Andrea, vai! Vai! Ok, ok! Molale, corri, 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 corri! Vai, giù le mani e corri! Ok, su bene, su bene, su bene! Ok, molale, corri, corri! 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 Non sederti! Non sederti! Non sederti! Vai! Ok! Corri forte! Non sederti! Ok, perfetto! Così si fa! Ok, quando vuoi! Vai! Ok! Frena un po' e corri! Ok! In volo! Vado! Vai! Tira bene! Bravissima! ok Fabio in volo Silvia ok perfetto è in volo Andrea grazie a tutti